Salve a tutti, io sono TobiPest, sono qui Simeo Franchiiiid Ma in realtà come fanno a sapere che tu sei Francis e ti sei solamente una tag vivente Esatto, esatto Aspetta, aspetta, io sono, io sono, io sono BSC, BSC, S.M.E Esatto, basta Francis non c'è nel nome, però insieme c'è Io non sono Francis, io non sono Francis Qui con noi c'è però, c'è lui, c'è, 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 c'è un'altra persona Jambu Copyright, che mi sento un po' laggare, ma va bene Ok, player in this party does not have the same DLC max packs, ma non importa, tu parti Andremo a fare un po' di New Jacket e qui in seguito vedrete i momenti migliori della parola Votate tutti contro tutti, tutti contro tutti Tutti contro tutti 3 for all, 3 for all No, non mi si for all, è tal... Vai Io ho t'età dalla pieta Oh mio dio Vedi, vedi Ma come? Vedi, vedi Eh, jokston Eh, vesh Come ti dice? Shut up 3 for all, 3 for all Oh, yeah Oh, man Baba Misha Good job, good job Baba Lush I'm blue Vedi, vedi Gli zombie sono persone, gli zombie sono persone convincenti Aspettissime C'è solo un modo per convincere Aspetta, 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 aspetta E, s, s, d Cioè non è veterano Potrei vedere se riesco a fare qualcosa Io, use Io vado di cecchino, dovrò di cecchino, vai Tanto per best email quinto 1 Io 2 3 Sto correndo con coltello Ovvio ti vi sto stragasando No, cazzo, mi hanno segato Mi hanno segato, cazzo Con coltello, ragazzi Dovete sapere che siete invincibili Dici? Sì, sì, fidati Io tiro lento alle persone Perché mi piace A me mi piace tirare lento a persona a casa E ti hai il quinto pro delle bestemmie Perché, ammettiamo Noi non giochiamo a Black Ops 2 da Nelmo di vento, soprattutto da Non muori Io non gioco Ma, ma non muo Eh, vabbè Giro, giro Ah, eri tu, Jabu Eri tu Eh, sì che ero io Che cazzo Poi è arrivato l'altro e Niente Ma mi ha ucciso l'uomo type Oh mio Dio, sono primo Mi ha ucciso, no Mi ha ucciso, è depresso, è depresso Mi ha ucciso l'uomo tag Merda Hanno ucciso l'uomo tag Chi sia stato non si sa Mi ha ucciso il tascap qualcosa No, però qua gli spazi sono troppi aperti Dovrei entrare in casa Ti puoi mettermi a girare lì Perché se sto in mezzo Signor zombie Alla mappa Dicevo Sono vulnerabile Finalmente Ha tipo i cecchini E al mondo in generale Ha tipo i cecchini Che non si sa il nome Oh mio Dio Il signor zombie Guardate qua c'è un cecchino dietro di me Non è fra Non sono io Io capisco Io capisco quando Ha vinto TNT Beh Eh, c'ero quasi ragazzi però C'ero quasi 21-18 di coltello Se adesso mi capita Fra, chiudi la porta Se adesso mi capita Una Standard Io arro tutti con questo coltellino Tanto noi siamo in squadra Non dovrebbero esserci Cerca di distruggi Cerca di distruggi Cerca di distruggi Cerca di distruggi Search and destroy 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 Yes Yes Oh my god If you don't vote Search and destroy I bring you Chats on your house What? Ti ho detto che Se non votano chats Mi porto un chats in casa Un chats in your house Ah ok Eccoci qui Coltello Su cerca e distruggi Zoom invest riuscirà a chiamare La sua ricompensa più alta Ovvero il VTOL Lo scopriremo in questo video Cerca e distruggi Cerca e distruggi Ok Cerca e distruggi E poi è probabile Ma l'idea c'è Ok io Io una volta Io una volta Ero quasi riuscito a tirare Il VTOL Ciao Fran Guarda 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 Lo zombie Guarda Lo zombie Cattivissimo Cattivissimo Ma stai facendo Il giudio 3 No no Non ci No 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 Scusa Stava facendo Stava facendo 5-0 No No Era là Era là Era là Guarda è rastraiato Era rastraiato Dove? Era rastraiato Dove? No Eh no Era lì Era rastraiato dal garage Di là Di obono Non l'ho visto Perché Oh facevo Facevo Quasi Full 5-1 5-1 5-1 Zombie best Zombie best Adesso Zombie best Adesso Farà Il devasto Pronti Abbiamo messo Una scossa Un'altra serie Chiamavo Quelli dell'infinito Nella Traier Sì ma ne ho Ne ho Ne avevo Ne ho ucciso Uno Anche questa No no Quelli Quelli Dei cinque Lasciamo stare Il cinque Come ne ho finito Ci ha ucciso Ci ha ucciso Scemo Chi legge E poi Si è abbannotto La partita Guarda Questo qua Immortale Invece Non è un problema Perché io adesso Ho ancora Cazzo stava vincendo Questa Io ancora Il mio coltellino D'oro Perché io ho coltello D'oro L'ho fatto D'oro Ragazzi Quindi ci ho Nerdato Per farmi capire Quante ore Ci nerda Questo gioco Per fare un coltello Vabbè Mamma mia Ma che ping c'ho Ma che ping c'ho Ragazzi Zombie vesto Non ha finito Perché lui va Con coltello Ancora Anche questa volta E boom E cosa è successo Ne ho ucciso uno E boom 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 Ho ucciso tre Cazzo Ti ha ucciso L'italiano Però Eh sì Mi ha preso Cioè Mi ha preso Davanti e da dietro Ho ucciso quello davanti So dove sei Eccoti qua Guarda che è qua Guarda che è qua sopra Grande Allora ripartiamo ancora Di coltello Non c'è problema Adesso faccio i camper Appostato dietro Alla cosa Stai alto proprio Oh Uno finalmente L'ho preso Io dovrei Aver Io dovrei avere 2 mila 2 mila Mi sto casando Arrivo anche io Di coltello No Mi ha ucciso Ci penso io Ci penso io Oddio No No È di dietro L'ho visto L'ho visto L'ho visto Va bene Un'altra volta C'è ancora cerchè distruggi Rivotatemi E' ancora cerchè distruggi No ma sto Nage È brutta Come una maledetta Eh va bene No ma sto Nage Eh anch'io Però c'è Ma io ho testo Nage Adesso ancora coltello Perché questa volta Il visato lo faccio Con un bacio piccolissimo Adesso ti faccio 10-0 Pronto Io ballistico dai È veramente possibile Per il mio Se metti tutti i 10 Mesi di peso Ma che buona cazzo Una volta ho fatto Il vito Col coltello Ti dico che l'ho fatto Non mi ricordo No Vabbè c'ero quasi Uno l'ho ammazzato Guardate Farà col cecchino Signor zombie Signor zombie Guarda il mio 360 Non è preso nessuno Se ne prendevo uno Se ne prendevo uno Allora Guarda qua come lo trollo Scossa di qua Nella top 5 Momenti epici Di un recopo No Jambu Oh Jambu Non ho visto cosa hai fatto Adesso lo vedremo Oh mio dio ragazzi Qua c'è il lag Mi ha laggato Tutto un lag Condizione interrotta Cos'è sta condizione interrotta 360 È una killing lag Kill laggosa Ok perfetto Un lagg Stotanto per la kill laggosa di Jambu Un lagg? Ah no il lag Mamma mia ma che C'è il modo in cui lo uccidico col tendo È bellissimo C'è credetemi Oh wallbang Ho fatto uno Moon wallbang Su col cittino Con un'arma Col cittino Aspetta Grande Zobiraz Oh mio dio Finca ma li stiamo arrando 5 e 1 Guardalo Guardalo BAM Si cazzo Stato di trollarlo Però ci sta una trollatina Da dietro Ah ok Ancuna MSMC Io faccio ancora sto round di coltello Ma stavolta li fotto tutti Perché faccio una cosa che non si aspetteranno Io ballistico Io voglio ballistico Non si aspetteranno mai ragazzi Oh mio dio Gli ho fottuti lo stesso Gli ho fottuti lo stesso Gli ho fottuti lo stesso Ho visto anche che si hanno vissato Con un bacio piccolissimo In questo mondo qua giù Ho poi n'avvisto gli zombie Quei culo di merda che c'ha Anche io giocando Riuscivo a vedere questo c***o Dov'è Titanfall? Guardalo Titanfall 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 Ok Questa è uno di singapore Che però non ha studiato bene E adesso lo so come fottere il coltello Bene sono felice Allora io faccio un switch A canola Tra 60 a collazzano Wallbang E uno scope Trickshot E poi mi sveglio dal sogno E muoio Poi mi sveglio dal sogno E muoio Mia prima parte preferita Oh però non l'ho preso eh Guardalo guarda che l'ho preso Ho visto che non è stato un sogno Stam piantando su B Cazzo Sì no no non stiam piantando su B adesso Jambu Signor zombie Oh mio dio Fra Oh quasi Oh mio dio quasi Oh mio dio quasi Oh mio dio Fra Mamma mia quanto sto facendo il culo Fra stava per fare una cosa impressionante Vediamo Jambu E lì Eccolo qua Ok perfetto perfetto Grandi 9-2 Non fa troppo per una cosa troppo epica No è vero Fra è vero Tutti col 9 I primi 3 col 9 eh Eh invece Fra no 3-3 Fra Male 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 Eh io vado a fare le provate Ti voglio più phase Più 30-0 Fra In cerchi e distruggi Più 30-0 No Ok No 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 aspetta Tu vuoi che io tiro qualcosa? Bene Ora per 9 MSMC Prossima Notarizzazione Non è qualcosa di epico Ah ora vediamo ora vediamo No Random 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 C'è sì Sì Che scuola la tifi Ma perché? Occhio scegli bene le tue ultime parole Occhio perché qui ci sono 77.000 persone che ti potranno prendere per il culo 77.000 Sono neutro ecco Cosa hai detto? No no aspetta È neutro È neutro Inter Inter Bravo Molto bene Bravo Come bravo franco Come bravo Cosa vuol dire bravo? Ho detto bravo giambo Ho detto che Ho detto bravo bravo Perché giambo non aveva parlato Un siciliano che ti fa inter Ma è un bravo Che cosa? Fra adesso tu Tu ti infili L'hacker world L'hacker world team Hacker world Ritual Hacker time Aspetta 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 Sì veterano Ah veterano Ok non chiamo vitor Allora Oh mio dio Quello ha fatto una tripla con il c4 Chiamo il vitor Morto Andiamo avanti Ok però mi sono vendicato Ok quanti visti Via Ecco quello con il c4 Forse potrà essere L'unico mio problema Ma forse è l'unico Forse Oh mio dio Ok va bene Va bene Cosa Oster vishat No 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 Ho sentito mal No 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 Non vedo nulla Non vedo nulla Mi sta arrivando Il mondo Ma mi Mi killano Ok non fa niente Non fa niente È giusto così È giusto così Essere killati in questo modo È più che corretto È giusto È un onore Essere killati così Madonna Se ne stanno sulle casette Le casette Le casette Ora entro nella loro casa In prefire Sì Madonna 200 Vado sulla casetta In prefire Il mio ritardo Corrisponde Ad andare in bagno Farsi una cagata No E poi il colpo Gli arriva Ma non fa niente Ah Vabbè Cristo Ok un attimo Con calma Il problema è che Veterano postazione È un po' come dire Voglio il gelato Alla nutella E il cocco Beh dai Io una volta ho preso il gelato Al cioccolato al cocco Mi dà c'è No è buono È come No più Arancia E Non lo so Vabbè Non lo so E sale Arancia e sale Beh Beh no No Mi effetti Ho pensato un attimo Ma poi Mi sono detto no Ma poi Ragazzi Ma poi 213 di ping Sì Non so come tu stia facendo Sinceramente Ma va bene Magari ti è partito Magari Su uno dei tuoi 20 pc connessi Ho molta gente cattiva Che mi vuole venire a prendere Sei dentro la casa Infante Sono morto Sì stavo tentando di spanchillarli Ma Sanguinario Li sono deceduto Sì anche io il massimo che ho fatto Fino adesso è È sanguinario Ma ora parto Parto incazzato Più di prima E oh mio dio Un zombie best incazzato Ara tutti Quando si incazza Perché devi incazzarsi prima No serviva Normale Serviva Così li aravamo Eh già Comunque Niente Ho sparato per sbaglio A jambu Cioè ti ho sparato A te per sbaglio E sono morto Vabbè Sanguinella Sanguinella Bene bene Adesso faccio la stessa cosa Di prima No non ce l'ho fatto Stessa cosa di prima Ovvero fare così Così Nonostante tutto Stavo vincendo ragazzi Vorrei dirti Ma adesso No lì hai mischiato Due canzoni Sincero Avete mischiato Due canzoni Non so Ma io Ha mischiato We are the champions Con we are the world Quella dell'Africa Allora una Canzone Michael Jackson 1994 D'alta queen Fredy No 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 A proposito di Michael Jackson Aspetta A proposito di Michael Jackson La canzone Quella thriller Che mette la zombie In quel momento Di un preciso A parte di un giro Ah ma sarà già uscito Probabilmente Forse non è detto Allora Non è detto Vabbè Io non dirò Io non dirò mai Cosa Cosa Perché non voglio creare Problemi Dunque sarà troppo epico Quella parte Sì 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 È venuta bene Confermo Sì sì sì